Buonasera e bentrovati ad Ossi e Salute. Abbiamo il piacere di riavere con noi questa sera l'eccellente dottor Francesco Sperone, fisioterapista e osteopata, nonché fondatore di Centro Queba dal gruppo di ricerca Queba 1950. Buonasera dottore. Buonasera a lei. E bentrovato. Grazie. Col dottore parleremo di bruxismo. Dottore, quando parliamo di bruxismo e serramenti dentali, cosa si intende? Si intende un sintomo che prevalentemente, o meglio, molte volte io lo interpreto anche come una coreografia, che si va a ritrovare nell'ambito craniomandibolare e oppure nella parte più propriamente occlusale. È una manifestazione che si rivela attraverso la capacità di serrare e di digrignare. È una manifestazione che normalmente si può avere sia a livello notturno che a diurno. Più facile il serramento diurno, ci sono delle ragioni tecniche ma un po' complicato, più complesso spiegarle. Diurno molte volte c'è più frequentemente il serramento, molte volte accompagnato anche da situazioni di spinta della lingua sui denti, il mordicchiare le labbra, il mordicchiare l'interno della bocca. Ecco, questa è una manifestazione direi piuttosto restrittiva ma abbastanza esaustiva. Dobbiamo altresì pensare a una cosa, che non è un qualcosa che viene costruito unicamente a livello craniomandibolare, ma si inserisce in un concetto di sistema. Noi siamo un sistema aperto, complesso ed adattivo. Tutto il nostro corpo, attraverso le informazioni che riceve, deve ogni volta riprogrammarsi, ristrutturarsi, riandare in una fase di auto-organizzazione, di autodeterminazione e quindi modificare per forza di cose i pattern comportamentali e quindi la loro capacità di esternarsi in coreografie che sono muscoloscheletiche e viscerali anche di ordine psicomotivo. Certo. Okay? Una di queste è un concetto legato appunto alla parte relativa al bruxismo, che chiaramente, e qui magari concludo questa prima parte, si può tranquillamente chiamare come una parafunzione. Vuol dire che in effetti sembra assurdo, ma segue quasi una sua fisiologia di adattamento. E in quel momento il corpo non sa bene che cosa deve fare e quindi si adatta a questo e cerca di riparare come può a questa disfunzione, che non è né una malattia né un trauma, ok? Questa disfunzione, perché lui non si rende conto che fisiologicamente è improbabile che possa esistere, quindi lui cerca di compensare. Quali sono, dottore, le cause del bruxismo? Sono diverse. Le cause del bruxismo sono diverse, ci sono diverse teorie, insomma, o cause se vogliamo dire, o concause. Ecco, direi che adesso io ve le elenco per quelle che so io, chiaramente, poi non so se ce ne sono altre. Io penso che ognuna di queste dà un pizzico di suo, ok? Sì. Direi che c'è una causa chiaramente legata alla parte psicosomatica, quindi agli stati di stress quotidiani con la moglie, col cane, col gatto, quello che volete voi. Ci sono stati relativi a condizioni di controllo della pressione intracranica, quindi per cercare di diminuire lo stato di stress sulle meningi, in buona sostanza, quindi sulle membrane a tensione reciproca. Altre tipologie di conseguenze che possono venire sono quelle legate ai bambini fino ai 14-16 anni, dove l'occlusione non è ancora ben formata e quindi c'è un gioco spontaneo di ripristino dell'idealità di una metamorfosi occlusale che sarà poi quella definitiva. Okay? Questa la possiamo considerare quasi fisiologica, nell'adulto chiaramente non lo è. Poi c'è quella che secondo noi, poi ci sono altre, ma quella che secondo noi è la più importante è quella legata a una condizione di comunione tra vago e trigemino. Questo è molto importante perché ha la capacità, attraverso un input del microbiota, che è la composizione di batteri, virus, parassiti e miceti che abbiamo nel nostro intestino, il quale interviene
complessa la cosa, ma in linea di massima interviene come informazione al vago, il vago dà altre informazioni al trigemino, il quale azzera attraverso meccanismi che chiaramente sono legati alla parte neurologica, disinnesca, disorganizza, ok, quel riflesso che normalmente ci impedisce di serrare. Su questo siamo abbastanza afferrati perché abbiamo fatto 5 anni di sperimentazioni con il Gate Lab, col Titan e col Biobit. Abbiamo una documentazione direi notevole, è molto importante questo. Quale strategia allora adottare per migliorare il bruxismo e i disturbi legati a questo disturbo? Allora, i disturbi legati al bruxismo sono molto semplici. Direi che nello stato di stress che viene a realizzarsi si rischiano delle alterazioni sui denti sani, ok? Si possono quindi delle usure, delle abrasioni, molte volte si spaccano i denti nel vero senso della parola, oppure si va a creare problemi in implantologia, si va a creare corone, eccetera, eccetera. Si rischia altresì stati ischemici, per esempio il tessuto muscolare, il tessuto osseo, insomma non sono cose banali. Ecco. A livello dentistico, che è un'ottima azione, vengono costruiti i cosiddetti di svincolo. Questi permettono alla parte di stress meccanico tra gli antagonisti e gli agonisti di non andare a scaricarsi direttamente sui denti, ma di rimanere, diciamo, distribuiti e scaricati attraverso la parte del bite. Noi invece che cosa facciamo? Noi cerchiamo sempre di consigliare una cosa, visto che dalle nostre sperimentazioni si è avuto l'evidenza che una modifica del microbiota con interazione degli alimenti e degli stati emozionali riuscivamo a sopire la situazione dell'innesco e quindi riuscivamo a riorganizzare il riflesso di normalità. Molte volte a questo è agganciato anche un intervento di ordine viscerale, per ovviamente il riflesso della parte vagale, quindi si può creare del beneficio anche nelle realizzazioni a coliti, astipsia, gastriti, eccetera, eccetera. Grazie il dottor Francesco Sperone per essere stato in nostra compagnia a Dossier Salute questa sera, la ringrazio. Ringrazio voi dell'ospitalità. Grazie.